Aperta la strada di cantiere sulla provinciale 227 per Portofino, ripristinato l'accesso per i mezzi di soccorso, si lavora per l'apertura a senso unico alternato per la Domenica delle Palme. Parte domani la seconda visita pastorale di Monsignor Tanasini alle parrocchie della diocesi di Chiavari. Le prime comunità ad accoglierlo saranno quelle del vicariato di Sturla e Graveglia. Liberi dalla paura, prosegue a Sacrofano il meeting sull'accoglienza. Ieri la visita del Papa ha rafforzato l'impegno, le parole del pontefice accolte come una carezza dagli operatori. Consegnate a Chiavari le borse di studio della Fondazione Italiana Antonio Devoto, 49 i ragazzi premiati per il loro impegno negli studi per un totale di quasi 10.000 euro. Calcio, la Virtus Entella sospinta dall'entusiasmo dei tifosi del Comunale dopo la vittoria con la capolista, scende in campo domani a Lucca e si prepara al tour de force dei recuperi. Buongiorno a tutti, benvenuti a Tigullio. Oggi l'apertura ci porta nel Tigullio occidentale, dove è in corso un sopralluogo operativo lungo la strada provinciale 227 per Portofino. Il collegamento per Portofino potrebbe riaprire anche alcuni giorni prima di Pasqua, forse addirittura la Domenica delle Palme. Intanto la strada di cantiere realizzata dalle ditte impegnate nella ricostruzione è pronta e potrà essere utilizzata per i mezzi di servizio e per quelli di soccorso. Questa mattina c'è stato il sopralluogo che è ancora in corso di svolgimento, ma sentiamo le prime anticipazioni. Beh, una grande emozione oggi, una bellissima giornata, tanta gente, passare di qua per la prima volta dopo quella maledetta serata della mareggiata che ha distrutto la nostra strada, essere passato in nuovo con la macchina è veramente, seppur una strada di cantiere, comunque veramente una grandissima emozione. Non nasconde la sua emozione il sindaco di Portofino Matteo Viacava. Attraversare per la prima volta a bordo di un'auto il tratto di strada della provinciale crollata dopo la mareggiata del 29 ottobre è sicuramente un passo cruciale nel percorso di ritorno alla normalità avviato già nelle ore successive al disastro. Una strada di cantiere, quella realizzata dai tecnici della città metropolitana di Genova e dalle ditte incaricate dell'appalto, ma che potrà comunque essere utilizzata dai mezzi di servizio e quelli di soccorso per gestire le emergenze. Avere già una strada di cantiere può consentire il passaggio vigili del fuoco, di mezzi di protezione civile, che adesso, grazie a Dio, siamo riusciti a farli passare da quella strada che collega tramite il CULM Portofino, quella strada a percorso forestale, che è stato molto utile in questi mesi. Adesso, avendo questa possibilità in più per i mezzi emergenziali, insomma, siamo anche più sereni come portofinesi, come abitanti di Portofino, oltre che da sindaco. Al lavoro oggi anche i rocciatori per la messa in sicurezza del versante. Una giornata di sopralluogo, quella che ha visto la presenza del presidente della Regione Liguria, che ha confermato lo stato di avanzamento dei lavori. Obiettivo resta l'apertura al pubblico della strada a senso unico alternato per i giorni di Pasqua, ma non è escluso che questo si possa fare già con qualche giorno di anticipo. Tutto dipenderà dalle condizioni meteo che finora hanno aiutato molto. Anche oggi tanti turisti hanno raggiunto il borgo utilizzando la passerella pedonale realizzata a sbalzo. Transitabile durante gli orari di chiusura del cantiere, resterà in funzione ancora poche settimane. La passerella stessa sarà probabilmente rimossa fra 2 settimane per consentire di intervenire anche proprio in quella parte che oggi è occupata dalla passerella. Questo non impedirà il transito pedonale perché ci stiamo attrezzando per fare in modo che i pedoni possano transitare in sicurezza sulla parte di infrastruttura già ricostruita. E rimaniamo in tema perché anche a Santa Margherita Ligure si continua a lavorare per ripristinare i danni della mareggiata e in particolare i danni arrecati al porto. In Piazzale Cagni si sta terminando la pavimentazione nell'attesa delle nuove colonnine da installare che consentiranno la piena funzionalità dell'area. Nel tratto successivo, per la porzione di diga prima della spaccatura, nei giorni scorsi sono state estese le utenze per gli impianti e successivamente è iniziato il ripristino della pavimentazione per consentire ai mezzi di operare. Ieri è inoltre arrivato il pontone del Provveditorato delle Opere Pubbliche che da lunedì inizierà la sistemazione della massicciata a protezione della diga.
Sono state posizionate e sono entrate in attività le centraline di controllo dell'area per la zona ovest di Ponte Morandi. Le centraline si trovano in punti precisi individuati a nord e a sud del cantiere e lavorano per il costante monitoraggio della qualità dell'aria con un'attenzione specifica su parametri particolarmente importanti per la salute dei cittadini. Nel concreto si tratta di rilevare l'eventuale presenza di polveri sottili e controllare il livello del rumore derivante dal cantiere. A nord è stata posizionata anche la stazione meteo. Le stazioni di controllo sono già attive e monitorano su base settimanale. I primi dati verranno restituiti e resi noti a metà della prossima settimana sul sito del Commissariato per la ricostruzione. Per quanto riguarda il lato est del cantiere del ponte sul Polcevera, sono intanto stati definiti i punti di monitoraggio. L'ATI, Associazione Temporanea di Imprese che si occupa della demolizione del ponte Morandi, nella prossima settimana installerà anche da questo lato le stazioni di monitoraggio che potranno dare il via alla raccolta dei dati. Voltiamo pagina. Inizia domani la seconda visita pastorale del Vescovo Monsignor Alberto Tanasini alle comunità della diocesi. Il Vescovo inizierà il suo cammino che durerà più di un anno e inizierà dagli ambiti del Vicariato di Sturla e Graveglia, dove ad attenderlo ci saranno numerose comunità parrocchiali. Il primo appuntamento domani mattina alle 10 nella chiesa di Rivarola di Carasco. Come queste realtà si sono preparate ad accogliere ancora una volta il pastore della diocesi? Lo abbiamo chiesto al vicario foraneo Don Maurizio Prandi. È un cammino cominciato relativamente da poco tempo e sul quale è necessario continuare a verificarsi e al quale è necessario dare sempre un nuovo impulso, che è quello che farà il Vescovo venendo ad incontrare tutte le nostre comunità. Chi incontrerà nel vostro vicariato? Da noi è una visita pastorale, come dice il decreto di indizione, per ambiti di comunione pastorale. E essendo il nostro vicariato un po' particolare, fatto di una zona di pianura, di due zone anche di montagna, abbiamo proposto al Vescovo di fare sì alcuni incontri negli ambiti, dove lui incontrerà i consigli pastorali di ambito, dove incontrerà i bambini e i ragazzi del catechismo, le comunità dei figli, le comunità dei discepoli, e alcuni incontri invece a livello più vicariale, dove ha la possibilità di avere un po' il polso anche del cammino che si fa insieme, e questi incontri saranno con i giovani, con i consigli parrocchiali degli affari economici, con i catechisti e gli animatori in modo particolare. Ecco, ricordiamo le comunità che fanno parte del vostro vicariato che saranno proprio incontrate da Monsignor Tanasini. Allora, il nostro vicariato consta di 4 ambiti di comunione pastorale. Lui comincerà dal nostro ambito. Domani celebrerà l'Eucaristia nella parrocchia di Rivarola alle ore 10. Il nostro ambito è costituito dalle 3 parrocchie che sono affidate a Don Enrico Dondero, la Veglia Rivarola e Paggi, e poi la zona pastorale di San Salvatore che è affidata a me, Brecamecca, Costa, Monticelli e San Salvatore. E poi gli altri ambiti sono quello di Val Graveglia, sono 10 parrocchie, e poi tutte le parrocchie della Valle Sturla, che va da Vignolo fino ad Acero, e poi le parrocchie affidate a Don Paolo Gagliotti, Carasco e poi la zona della Val Cichero, che sono un ambito di 8 parrocchie. Nell'ambito del programma della visita pastorale ricordiamo che lunedì il Vescovo incontrerà i rappresentanti del Consiglio d'ambito della Val Graveglia nel salone parrocchiale Anè. Domenica prossima invece alle 19 al villaggio del ragazzo di San Salvatore si svolgerà la cena e l'incontro con i giovani del vicariato. Prosegue a Sacrofano in provincia di Roma il meeting dal titolo Liberi dalla paura, promosso dalla Caritas Italiana, Fondazione Migrantes e Centro Astalli. Centinaia gli operatori impegnati nell'accoglienza di migranti, laici e religiosi presenti ai lavori che ieri sono stati aperti dalla messa presieduta dal Papa. L'invito a non avere paura e a proclamare dai tetti la gioia dell'incontro con Cristo e il prossimo è stato accolto dai presenti come una carezza del Pontefice e un incentivo a proseguire. Sentiamo.
la carezza del Papa per gli operatori dell'accoglienza. A margine della celebrazione eucaristica alla Fraterna Domus di Sacrofano a Roma, Francesco si è soffermato con le tante persone laiche e religiose che ogni giorno si impegnano nel ricevere i migranti. Un momento emozionante, toccante, concluso dalle parole del Papa. Il piccolo passo fa il grande cammino della storia. Queste parole del Papa sono risuonate per me come una carezza di un padre che mi esorta a dire: tranquilla, non ti preoccupare, sei sulla strada giusta. Quell'idea che è l'idea che porti avanti con quell'accoglienza, anche se ti è faticosa e ti sembra di stare un po' in balia di quelle acque, stai serena, sei sulla strada giusta, guarda avanti, è la strada giusta da percorrere, quindi sicuramente come una carezza. L'invito del Papa ad annunciare sui tetti la gioia dell'incontro con Cristo e con l'altro è stato raccolto dagli operatori. L'omelia del pontefice ha dato nuova linfa anche all'impegno quotidiano e sulla necessità di uscire dalla paura ha insistito anche il direttore nazionale della Caritas, Don Francesco Soddu. La paura è il retaggio praticamente della schiavitù. Ecco, noi vogliamo uscire dalla paura e quindi uscire dalla schiavitù, e vogliamo dare questo messaggio bello al Paese e al mondo, che laddove vi è l'essere umano libero non ci deve essere paura, e l'incontro è lo snodo perché tutto questo possa avvenire. La mancanza di preparazione crea timore, quindi il vostro esempio può essere anche una luce per chi vuole impegnarsi nell'accoglienza? Certo, ma non è tanto un esempio, ma la proposizione di percorsi già iniziati, di percorsi già avviati, di modo che si possa capire che qui tutto può esserci l'emozione, può esserci la stanchezza, ma la paura è veramente bandita. Il trovarsi e il proporsi come modello, diciamo così, da seguire, credo che sia un grande messaggio, un bel messaggio di speranza, di non paura, soprattutto al nostro Paese. Si è svolta questa mattina a Chiavari, nella sala Ghio-Schifini della Società Economica, la cerimonia di consegna delle borse di studio per l'anno scolastico 2017-2018 da parte della Fondazione Italiana Antonio Devoto. 49 premiati quest'anno per un importo complessivo pari a 10.000 euro. In questo modo la Fondazione tiene fede all'impegno assunto a suo tempo dal Conte Devoto per assicurare un adeguato supporto agli studenti appartenenti a famiglie del territorio nel far studiare i propri figli. Si rinnova l'appuntamento annuale, ormai decennale, con le borse di studio della Fondazione Devoto. Quest'anno quanti sono i ragazzi premiati? Quest'anno sono 49 i ragazzi premiati del nostro comprensorio, ragazzi appunto che frequentano la scuola primaria, le scuole medie, le scuole superiori, e poi abbiamo anche riconosciuto una borsa straordinaria a uno studente universitario che sta seguendo un percorso molto interessante, iscritto sia all'Università di Biologia sia all'Accademia Mercantile, quindi abbiamo voluto premiare i suoi eccellenti risultati e sostenerlo nel suo percorso di studi. Sostenere questi ragazzi fa parte dello statuto della Fondazione ormai da diversi anni. Sì, è proprio la missione con la quale questa fondazione poi è nata, è eredità del benemerito Conte Antonio Devoto, che volle appunto favorire il percorso di istruzione dei ragazzi, in particolare di quelli che magari non avessero i mezzi a disposizione per poter studiare, e quindi anche attraverso questa cerimonia, dando questi 49 premi, vogliamo appunto tener fede a quello che è uno scopo statutario, ma che è uno scopo fondamentale, perché crediamo che l'istruzione sia un qualcosa di fondamentale nel contesto di oggi, quindi che non debbano in alcun modo esserci problemi economici, di natura economica, a frenare lo sviluppo e la formazione dei nostri ragazzi. In un periodo in cui il merito a volte non viene riconosciuto, non viene valorizzato, questo è un segnale in controtendenza. Sì, perché diciamo che appunto i due parametri sui quali ci basiamo sono proprio quelli delle difficoltà economiche, ma anche quello del rendimento scolastico, quindi analizziamo proprio i risultati dei ragazzi e ogni anno ci fa piacere vedere che ci sono risultati molto, molto positivi, e cerchiamo quindi attraverso anche questo premio di offrire un piccolo stimolo ai ragazzi per non fermarsi, ma per
continuare sempre ad avere risultati eccellenti nel corso del loro cammino scolastico e di ottenere appunto attraverso questi risultati di completare un po' quella che è la loro formazione. Il presidente dell'Ascom di Chiavari, Giampaolo Roggero, è riconoscente nei confronti del personale del commissariato di polizia di Chiavari per il lavoro svolto negli ultimi mesi. Vediamo la notizia pubblicata sul nostro sito teleradiopace.com. Tutti i componenti della squadra investigativa hanno compiuto notevoli sforzi per assicurare il controllo del territorio e per garantirne la sicurezza, incrementando la sorveglianza nei giorni festivi e nelle ore serali, ha scritto Roggero in una lettera dove ha lodato il lavoro di indagine dei poliziotti chiavaresi nell'individuare i responsabili degli 8 furti avvenuti all'interno di esercizi commerciali, gli arresti a seguito dell'indagine denominata Slate sui furti commessi in 2 gioiellerie del Tigullio e quelli in flagranza di 2 borseggiatori sulla linea 12. Reputo che l'incremento del controllo del territorio svolto anche in abiti civili sia un'azione importante per il controllo della microdelinquenza nel nostro territorio, che sia un mezzo fondamentale per garantire il senso di sicurezza nei cittadini di questa delegazione, rafforzando il rapporto di fiducia tra istituzione e l'intera comunità. Ora sfogliamo le pagine dei quotidiani, poi tutti gli ultimi aggiornamenti e lo sport. Prima pagina di Avvenire, l'imperio di Trump, mossa con pochi precedenti del presidente degli Stati Uniti, il contenzioso può finire alla Corte Suprema, invoca l'emergenza nazionale e pieni poteri per fare il muro con il Messico. Ipotesi pena di morte per trafficanti di droga, insorgono i democratici. In Spagna Sánchez porta la Spagna alle elezioni, c'è la svolta e poi per la politica italiana ricocitura con la Francia, Movimento 5 Stelle voto online su Salvini, torna l'ambasciatore, Mattarella andrà a Parigi, i 5 Stelle, ecco i nostri alleati. E poi in foto il Papa accogliere vincendo la paura, messa a Sacrofano, è Gesù che bussa, tema che ritroviamo nelle pagine interne. Il Papa, la paura genera schiavitù. Francesco invita ad aprirsi all'incontro perché dal timore verso gli altri può crescere la dittatura. Non basta un condottiero a rassicurarci se non sentiamo la presenza di Dio, un dono chi bussa alla porta. E il meeting a Sacrofano, l'incontro promosso da Migrantes, Caritas e Centro Astalli. E tante le testimonianze, Chiesa in campo per gli ultimi, parrocchie e comunità, una rete per l'ospitalità, prima realtà in Italia. Passiamo al secolo XIX, processo all'Italia delle troppe liti sono un freno per l'economia. La relazione della Corte dei Conti in occasione dell'inaugurazione dell'anno giudiziario sul caso Diciotti, consultazione online per il Movimento 5 Stelle, INPS non c'è l'accordo sul successore di Boeri. Enrico e gli altri, la squadra dei Demolition Man, smontiamo il Morandi con emozione e tecnica. Appello degli ambientalisti, Portofino un errore, il no ad un parco più grande. I temi del Levante nelle pagine interne, bisogna far capire che la riviera è raggiungibile e sempre bellissima, dagli albergatori Giordano e Basile l'incarico ad un grafico, il messaggio è a disposizione di tutti i colleghi di ogni città. Tunnel Fontana Buona, ora spunta il piano B, ipotesi da 120 milioni di euro. Ieri vertice a Genova con il presidente della regione e il sindaco metropolitano. Il progetto che collega la 12 a Ferrada è prioritario, ma si pensa ad una alternativa. Migranti, un decreto che toglie sicurezza, ieri incontro a Sestri Levante, serve un modello di integrazione, la sindaca Ghio, seguiamo l'esperienza di Milano con il registro richiedenti asilo. Mercato settimanale a Chiavari, allo studio soluzioni per spostare i banchi, un esposto al prefetto e le proteste di alcuni condomini riaprono il dibattito sulla criticità di alcune squadre. E infine lo sport, nel Levante, Lucchese Intel match speciale, l'incrocio di ex con tuffo nel passato, la partita domani alle 18:30 al Porta Elisa con i chiavaresi che cercano la vittoria. La Guardia Medica Pediatrica della Croce Bianca Rapallese insieme ai comitati genitori Rapallo e Zoagli fanno sapere che la raccolta fondi a favore di Mattia e Paolo Cinti, 2 ragazzi rimasti orfani dopo la morte a breve distanza di entrambi i genitori, si concluderà il 4 marzo. I salvadanai posizionati nei diversi punti di raccolta cittadini saranno ritirati e aperti mercoledì 20 marzo, giornata internazionale della felicità, alle 18:30 all'Hotel Riviera, durante un momento a cui
è invitata a partecipare tutta la cittadinanza. Ora andiamo in redazione per vedere se ci sono altre notizie. Per noi oggi Andrea Capitani. Grazie Cristina, buongiorno a tutti. Si è tenuta questa mattina in località La Squazza, nel comune di Borzonasca, la commemorazione dell'eccidio avvenuto qui il 15 febbraio del 1945 e anche del sacrificio del partigiano Antonio Cabanne, detto Nino, caduto al passo della Forcella il 10 aprile del 45. Sono 10 i partigiani della divisione garibaldina Coduri che in risposta all'uccisione di un fascista il 15 febbraio del 45 furono prelevati dal carcere di Chiavari e fucilati senza processo dalle brigate nere. La cerimonia questa mattina si è svolta con la deposizione di corone al monumento e l'orazione commemorativa. Presenti numerosi rappresentanti delle istituzioni e presenti anche quelli dell'amministrazione di Casarza Ligure. È tutta, te la linea. Se apriamo la pagina sportiva parlando di calcio, Lega Pro, domani alle 18:30 la Virtus Entella scenderà in campo a Lucca per affrontare la Lucchese nella 27esima giornata del campionato. I biancocelesti ne vengono da una settimana in cui l'entusiasmo della vittoria casalinga con la capolista e la gioia dei tifosi hanno caricato la squadra, che tuttavia deve mantenere desta l'attenzione sulla partita. Nelle prossime settimane i chiavaresi saranno chiamati ad un vero e proprio tour de force per recuperare ben 7 partite. Sentiamo l'intervista realizzata al portiere biancocelesti Andrea Parone. Andrea, 3 punti molto importanti arrivati al termine di una vera e propria battaglia sportiva contro una diretta concorrente, direi una serata da incorniciare. Sì, era una partita molto importante, insomma la Pro Vercelli era la prima della classe, quindi affrontarla sul nostro campo, poi sappiamo gli ultimi anni quanto sia sentita quella partita a Chiavari, era importante farlo con un approccio giusto. Penso che la squadra sia venuta in campo con la giusta determinazione e niente, quindi dopo i primi 25 minuti giocati a gran ritmo magari abbiamo lasciato un po' più di spazio a loro che abbiamo preso coraggio, ma alla fine il colpo di testa di Sassà ci ha fatto esplodere il comunale. Siamo felicissimi di quanto fatto e niente, ora però bisogna già guardare avanti. Nell'ottica del Tour de Force che dovrete affrontare domenica si torna in campo a Lucca, ti chiedo quanto è importante questa vittoria, arrivata anche nel modo in cui è arrivata, così all'ultimo minuto, quante energie mentali vi ha dato questo successo? Ma Tour de Force, hai detto bene, e ora dobbiamo essere bravi a riprendere l'allenamento sapendo di pensare già alla Lucchese e di dimenticarci tra virgolette quanto fatto, anche se ti deve rimanere comunque l'energia e la forza di aver battuto una squadra importante, ed è importante guardare di domenica in domenica e sapere che c'è ancora tanta strada, per cui non dobbiamo cullarci di quanto fatto. Il mister su questo ci fa stare sul pezzo ed è giusto che sia così e niente, andiamo a Lucca sapendo che sarà una battaglia e daremo tutto quello che abbiamo. Per la pallanuoto maschile ricordiamo che oggi scendono in vasca in A2 maschile il Lavagna 90 che vuole riprendere punti dopo la sconfitta casalinga con la capolista Velanuoto Ancona e cercherà di fare punti nella vasca del Como. Un match senz'altro difficile perché i lombardi in casa sono decisamente temibili. Per quanto riguarda la Serie B maschile, il Chiavari Nuoto ospita la Firenze Pallanuoto, il fischio d'inizio alle 19 nella piscina comunale di Largo Pessagno. E concludiamo con la nostra programmazione. Le telecamere di Telepace saranno domani ospiti della parrocchia di Santa Giulia a Lavagna. Il percorso attraverso le realtà della diocesi ci porta sulla collina affacciata sul mare nella comunità affidata da circa 1 anno e mezzo a Don Andrea Borinato, che condivide questo impegno pastorale con la parrocchia di Santa Maria Assunta a Sorlana. Telepace entrerà in contatto con questa realtà, con le sue tradizioni, nello spirito di servizio dell'emittente diocesana. Al termine della celebrazione i nostri volontari saranno a disposizione per fornire informazioni sulle modalità di sostentamento della TV. Domenica 17 febbraio dunque la Santa Messa sarà trasmessa in diretta alle ore 10 dalla chiesa di Santa Giulia a Lavagna su Telepace 1 canale 15, su Telepace HD al canale 515 e in differita alle 12:30 su Telepace 4 al canale 218.
Il nostro telegiornale invece torna questa sera alle 19.15, 20.30, 22.45. Vi ricordo inoltre la possibilità di seguire l'informazione aggiornata tutto il giorno sul canale 187. Grazie a tutti dell'attenzione, buon proseguimento di giornata e buona domenica.